Siamo con Gigio Bresciani, ti chiamo Gigio, lo sai, non dottor Pierluigi Ingegner Bresciani. Allora Gigio, l'hockey è così, 28 da giocare, Checco imbrocca il gol e ha fatto un'analisi molto bella prima, compagno, dicendo che due modi diversi probabilmente di affrontare la partita, più possesso voi, forse più tentativo di puntare e giocare sull'uomo di Valdagno. Sì, due squadre che secondo me se la sono giocate a viso aperto, nonostante i gol sono stati 3 e basta, due squadre che hanno giocato a viso aperto, se la sono giocata, i portieri sono stati bravissimi, il nostro nel finale ha detto qui non si segna, è veramente un fenomeno il Vale Grimaldi. Io ringrazio i ragazzi, forse stasera non è stato il miglior Lodi sicuramente, in queste partite non è stato il miglior Lodi, ma è stato il Lodi che io voglio. Il Lodi che ci ha creduto fino in fondo, ha giocato a 9 falli alla fine, siamo riusciti anche a trovare il gol e comunque anche un po' la fortuna sicuramente da nostra parte, ma fa parte del gioco questo. E niente, il Valdagno è una squadra che mi piace molto come gioca, questi ragazzi veramente tutti giovani e tutti molto con una prospettiva fantastica, individualmente proprio molto bravi, rapidi, veloci, perciò complimenti anche al Valdagno. Mi aspettavo una squadra forte, ma secondo me è molto forte il Valdagno, perciò faccio complimenti anche a loro. Grazie Gigio, voi arrivavate da quella sconfitta interna molto polemizzata poi per la gestione e quindi c'era molta voglia di riscatto, alla fine Lodi ce l'ha fatta, rimane nella parte alta della classifica, va a 18 punti e adesso guarda tutti un po' dall'alto. Ma no, ma noi sappiamo, c'è una squadra che fa un po' la differenza, noi ce la cerchiamo, queste partite sono partite equilibrate, sarà così anche a girone di ritorno e tutto. È vero, noi mercoledì abbiamo perso una partita, ci sono stati tanti fattori, ma dispiaceva molto aver perso in casa e stasera bisognava vincere per forza, ci siamo riusciti. Ti ho detto, forse non è stato il miglior Lodi, ma a me mi è piaciuto forse più di tutti per il carattere, la voglia, la determinazione. Ho giocato con un giocatore che fino all'ultimo sono indeciso perché ha un infortunio, Fernandez, sono stato contento che sia stato. Ho visto che avevi portato Giovannelli anche. Sì, perché non sapevamo se poteva giocare o no, lui voleva giocare per forza, lo ringrazio, però insomma devo recuperarlo adesso. Molto bene, grazie mille a Gigio Bresciani, in bocca al lupo per il tuo Lodi, grazie, ciao.